Yaaaah C'è con lui Yo madafuga Bombidi bye bye Vaffanculo Dante di merda è il ripien è soldato è stricchi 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 ha studi a hair sono piccoli ha studiare mesi ceci Grazie a tutti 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 E' stato figo o no? Però noi stiamo facendo un video per lo skate Devi salutare Sì, voglio vedere le mie gambe come salgono Eccole lì E' stato il chiodo perché hai rotto il favo Grande Devi dire, però deve dire The Generous Crew The Generous Crew The Generous Crew Motherfucker Motherfucker Motherfucker